giallo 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 riciclare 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 giù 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 costruzione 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 rapporto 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 salvatore ugu selvaggio meraviglia Regina Nato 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 Temperatura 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 Programmatore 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 Giallo Giallo Riciclare Riciclare Giù Costruzione Costruzione Rapporto Rapporto Selvaggio Selvaggio Regine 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 Nato Nato Temperatura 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 Programmatore Programmatore Torta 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 Lungo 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 Lieto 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 Nome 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 Moglie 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 Drago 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 Pecchino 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 Torta Torta Riga Riga Lungo Lungo Lieto Grazie Grazie Nome Nome Plastica Plastica Moglie Moglie Drago Drago Tacchino Tacchino Davanti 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 Marcatore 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 Friggere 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 poesia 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 lezione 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 lento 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 scienziato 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 tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico forte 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 taglio taglio di capelli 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 marcatore friggere poesia lezione lezione lento scienziato tempo meteorologico forte forte taglio di capelli taglio di capelli dritto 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 asia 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 lontano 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 scivolare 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 come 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 nuvoloso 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 straniero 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 piovo piovoso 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 a accadere sapone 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 dritto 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 che si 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 se come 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 nuvoloso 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 straniero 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 piovoso Piovoso Accadere Sapone Animale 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 Diligente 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 Opinione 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 Cavallo A buon mercato A buon mercato A buon mercato A buon mercato Simbolo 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 Angolo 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 Bene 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 Asciutto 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 Scusa Animale Animale Diligente Diligente Opinione Opinione Cavallo Cavallo A buon mercato A buon mercato Simbolo Simbolo Angolo Angolo Bene Bene Asciutto Asciutto Scusa Scusa Venire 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 Sembrare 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 Grafico Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Costoso Fratello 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 Passaggio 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 Capo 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 Autista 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 Luci del sole Luci del sole Venire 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 Sembrare Sembra Sembrare Grafico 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 Dai un'occhiata Dai un'occhiata Ma Costoso E' costosa In cui Costoso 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 Capo Autista Autista Luci del sole Luci del sole Importante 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 Cercare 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 Squillare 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 Tomba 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 Rifiuto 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 Mercato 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 Coda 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 Totale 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 Elemosinare Elemosinare Dio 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 Cercare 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 Mercato Mercato Coda Coda Totale Totale Elemosinare Elemosinare Dio Dio Centro commerciale Centro commerciale Centro commerciale Centro commerciale Bianca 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 Spazio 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 Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Popolare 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 Pesse porto Pesse porto Pesse porto Pesse porto Pieno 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 Bloccare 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 Elettronico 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 Per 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 Centro commerciale Centro commerciale Bianco Bianco Spazio Spazio Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Popolare Popolare Or� Passporto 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 Nel elettronico per per vestito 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 palla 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 ragionare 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 albero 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 ritorno cuore cuore passato passato medicina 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 genere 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 miele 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 vestito vestito palla palla ragionare albero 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 ritorno ritorno cuore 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 genere miele ancora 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 un altro un altro un altro un altro veicolo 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 biglietto dimenticare dimenticare parete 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 serrovia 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 bisogno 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 famoso dentista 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 ancora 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 un altro un altro un altro veicolo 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 biglietto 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 dimenticare dimenticare parete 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 ferrovia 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 bisogno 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 famoso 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 groves dentista dentista presto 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 per vero? vero, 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 ufficio, ufficio, ufficio. Avvocato Madre Madre Presto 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 Scoprire Pagare Speciale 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 Presto Presto Vero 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 Ufficio Ufficio Avvocato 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 Presto Scoprire Scoprire Pagare Pagare Speciale Speciale Scuotere Scuotere Arriso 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 Diventare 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 Bello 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 Vedere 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 Luminosa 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 Vendere Vedere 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 Avanti. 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 Alimentazione. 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 Riso. Riso. Diventare. Diventare. Bello. Bello. Vedere. Vedere. Difficile. Difficile. Luminosa. Luminosa. Vendere. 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 Perdere. Perdere. Avanti. Avanti. Alimentazione. Alimentazione. Febbre. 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 Benvenuto. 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 Spingere. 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 Onesto. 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 Pianta. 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 Tredici. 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 Cercchio. Cerchio. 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 Cartone animato. Cartone animato. Cartone animato. Cartone animato Impostato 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 Soldato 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 Febbre Febbre Benvenuto Benvenuto Spingere Spingere Onesto Onesto Pianta Pianta Tredici Tredici Cerchio Cerchio Cartone animato Cartone animato Impostato Impostato Soldato Soldato Buco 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 Stasera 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 Nessuno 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 Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Viaggio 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 Nebbioso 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 Clic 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 Aereo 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 Combattente Combattente Altro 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 Clic Nebbioso Click Aereo Combattente Altro Il giro Il giro Il giro Signore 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 Rispetto Rispetto Notte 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 Violento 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 Appena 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 Bruciare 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 Classe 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 Morbido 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 Il giro Il giro Signore Signore Rispetto Rispetto Buio Buio Notte Notte Violento Violento Appena Appena Bruciare Bruciare Classe Classe Morbido Morbido Lato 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 Rumore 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 Hanke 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 Posare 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 Ridere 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 Mais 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 Sim Semplice Simplice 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 Semplice Grande Portafortuna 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 Lato Lato Rumore Rumore Hanke Hanke Posare Posare Sussurro Sussurro Ridere Ridere Mais Mais Semplice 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 Grande Grande Portafortuna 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 Mossa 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 Mostrare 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 Attività Attività Isola isola e e e e biblioteca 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 nuovo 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 piangere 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 fallire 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 eccellente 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 mossa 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 mostrare mostrare attività attività commerciale attività commerciale isola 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 e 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 punto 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 capitale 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 Insetto. Introdurre. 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 Blu. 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 Macchina. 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 Giro. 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 Mezzo. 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 Sicurezza. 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 Per cento. Per cento. Per cento. Punto. Punto. Capitale Capitale Insetto Insetto Introdurre Introdurre Blu Blu Macchina Macchina Giro Giro Mezzo Mezzo Sicurezza Sicurezza Percento Percento Nelle vicinanze Nelle vicinanze Nelle vicinanze Nelle vicinanze Nascondere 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 Unite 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 Credere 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 Orgoglioso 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 Cane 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 Personaggio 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 essere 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 città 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 roccia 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 nelle vicinanze nascondere nascondere mite mite credere credere orgoglioso orgoglioso cane cane personaggio personaggio essere essere città città rocce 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 natura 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 fortunato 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 immaginare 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 fresco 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 ragazzo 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 vacanza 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 veloce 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 favola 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 differenza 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 Volontario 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 Natura Natura Fortunato Fortunato Immaginare Immaginare Fresco Fresco Ragazzo Ragazzo Vacanza Vacanza Veloce Veloce Favola Favola Differenza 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 Volontario Volontario Perché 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 aquest Áquilone Aquilone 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 Tu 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 La minestra La minestra La minestra La minestra Cameriere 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 Strada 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 Scienza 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 Giocare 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 Taglia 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 Sinistra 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 Perché Aquilone Aquilone Tu Tu La minestra La minestra Cameriere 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 Strada Strada Scienza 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 Giocare Giocare Taglia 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 Sinistra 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 Forbici ỏ Giro turistico Giro turistico Giro turistico Giro turistico Nebbia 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 Cielo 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 Posto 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 Ascolta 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 Partire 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 Cura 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 Solido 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 Forbici Forbici Caccia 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 Giro turistico Giro turistico Nebbia Nebbia Cielo Cielo Posto Posto Ascolta Partire Partire Cura Cura Gamba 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 Assente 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 Casco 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 Su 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 Pasto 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 I I Soldi I Soldi I Soldi I Soldi Dipingere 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 Parco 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 Gamba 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 Assente assente casco casco su su pasto pasto i soldi dipingere comunicare parco dramma dramma telescopio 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 Presidente Al di fuori Metà Metà Domanda Obiettivo Obiettivo Luce La neve Maestro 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 Incontro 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 Telescopio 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 Presidente Presidente Al di fuori Al di fuori Metà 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 Domanda Domanda Obiettivo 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 Luce luce la neve maestro incontro incontro esame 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 secchio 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 avere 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 tavola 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 servizio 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 tigre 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 ricco obbedire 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 storico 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 sentire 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 cabico esame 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 cittadino esame Tavola Servizio Servizio Tigre Tigre Ricco Ricco Obbedire Obbedire Storico Storico Sentire Sentire Nube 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 Cucinare Pericoloso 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 Sottrarre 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 Tav…! Sottrarre Insieme INSIEMI Sottrarre Insemi Insemi Mettere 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 A A A A Fretta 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 Intelligente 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 Ventoso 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 Nube Nube Cucinare Cucinare Pericoloso Pericoloso Sottrarre Sottrarre Insieme Insieme Mettere Mettere A A A Fretta Fretta Intelligente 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 Ventoso Ventoso Fumo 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 Danno Giocattolo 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 Nevoso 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 Generalmente Quartiere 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 Impiegato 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 Direttore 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 Nulla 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 consigliare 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 fumo fumo danno giocattolo nevoso generalmente generalmente quartiere quartiere impiegato impiegato direttore direttore nulla nulla consigliare consigliare tutti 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 attività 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 perdere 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 Galleggiante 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 Scorta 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 Studia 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 Ciclo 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 Banana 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 Ingegnere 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 Pianista Pianista Tutti Tutti Attività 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 Perdere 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 Galleggiante Galleggiante Scorta Scorta Studia Studia Tutti Ciclo Ciclo Banana Banana Ingegnere Ingegnere Pianista Orecchio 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 Rallegrare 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 Divestente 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 Raccogliere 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 Significare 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 Proprietario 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 Ambiente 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 Qui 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 Chiesa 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 Pilota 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 Rallegare Rallegrare Divertente Divertente Raccogliere Raccogliere Significare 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 Proprietario Proprietario Ambiente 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 Qui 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 Chiesa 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 Maschio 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 Ricorda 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 Museo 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 Messaggio Messaggio Mессaggio Messaggio Messaggio Sopravvivenza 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 come catturare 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 modificare modificare ordine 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 maschio maschio simpatico simpatico ricorda ricorda museo museo messaggio messaggio sopravvivenza sopravvivenza come come catturale come catturare catturare Salute. Gettare. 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 Caldo. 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 Noi. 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 Sciare. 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 Suggerire. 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 Combattimento. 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 Ape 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 Uovo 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 Uomo d'affari Uomo d'affari Uomo d'affari Salute Salute Gettare Gettare Caldo Caldo Noi Noi Sciare Sciare Suggerire Suggerire Combattimento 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 Ape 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 Uovo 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 Uomo d'affari Uomo d'affari Uomo d'affari Assunnato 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 sopra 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 freddo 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 impressionare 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 sicuro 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 povero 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 fatto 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 rilassare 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 fa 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 pupazzo di neve pupazzo di neve assonnato assonnato sopra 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 freddo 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 impressionare impressionare sicuro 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 povero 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 fatto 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 rilassare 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 fa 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 rappresentanza debole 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 Esempio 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 Astuccio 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 Fortuna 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 Raggiungere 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 Soleggiato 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 Costruire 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 Programma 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 Rosa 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 Solitario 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 Esempio Esempio Astuccio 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 Fortuna Fortuna Raggiungere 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 programma rosa solitario marrone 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 importa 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 strano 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 permettere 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 Pianeta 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 Proprio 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 Itinerario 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 Già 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 Inquinare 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 Marrone Marrone Importa Importa Strano Strano Permettere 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 Pianeta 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 Proprio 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 attraverso attraverso rettangolo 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 scegliere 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 sito web sito web sito web sito web corridore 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 Senza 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 Stupefacente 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 Prestare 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 Bottegaio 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 Far cadere Far cadere Far cadere Far cadere Artista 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 Rettangolo Rettangolo Scegliere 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 Sito Web Sito Web Corridore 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 Senza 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 Noi Stem Far cadere Far cadere Artista Artista Cartolina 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 Preferito Pochi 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 Salvare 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 Durante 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 Futuro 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 Qualche volta Io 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 Evento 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 A partire dal cartolina cartolina preferito preferito pochi pochi salvare salvare durante durante futuro futuro qualche volta qualche volta io io evento evento a partire dal a partire dal mentre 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 chiaro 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 classico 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 informazione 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 me stessa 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 ciotola ciao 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 mattina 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 luna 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 chiaro classico classico informazione informazione me stessa me stessa me stessa terra terra ciotola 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 ciao ciao mattina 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 luna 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 Invitare, collegare, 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 collegare. Calendario Tenere Bere Bere Amico Amico Attore Attore Inventare Coraggioso Coraggioso Negozio Invitare Invitare Collegare Collegare Calendario Calendario Maglietta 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 Conservare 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 Saltare Salutare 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 Banca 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 Segreto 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 Angelo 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 Intelligente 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 Fuoco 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 Elattrico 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 Maglietta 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 Conservare Conservare Saltare Saltare Salute Salutare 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 Banca Banca Segreto Segreto Angelo Angelo Intelligente Fuoco Fuoco Elettrico Elettrico